Wuhuuu Stavo facendo la intro comunque Bello ragazzi sono Deluxe oggi Il duo leggendario è tornato Ma in vesti natalizie quindi è diventato il duo schiaccianoci Questa è una partita interessante Perché era la prima partita della serata Poi capirete comunque in gaming le cose che sono successe Come sempre l'instagram lo trovate ovunque nel mondo Arriviamo a 10.000 mi piace per un altro episodio Con Ronnino e buona visione Da stide pot Andiamo quello Io vado a quello di destra Sono troppo alto Vediamo cosa c'è sopra se c'è qualche spon Ci sono due che arrivano Due, quattro Fuck Come cazzo sei caduto Preciso Pozza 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 Mi hai rubato la RZ Ce n'è uno dietro Non è l'altra arma per me Vieni qua seguimi Te la giucciamo da questo Sono qua dentro Con la terra Prenditi il pompa da questo Bravo Vieni di là poi Vieni con me Arrivo, arrivo Vieni fast Merda Due colpi Cazzo che pompa Oh, ho tirato uno dietro No, non ho colpi Ma questa è atterrata ora Sì, è atterrata adesso Che cazzo hai preso La tangenziale, amico Qua ce n'era uno che sparava No, zio, zero colpi Porca bistecca Eh, qua Ma non posso sparare Eh, eh, eh Ma io ho già fatto Eh, ho capito Ma fammi giocare Vieni qua, vieni qua Colpi del pompa No, la R Oh, la vedi Dio caro, tutto te l'avevi Eh, ho capito Ho preso quello che dovevo prendere Tutto Questo Ah Vedi? È movimentata come cosa È molto bella Ci piace Per te Per te Io continuavo a correre di dietro Questa così la guardia del corpo Senza armi La guardia del corpo Che ha meno armi Della Della persona Cazzo, si chiama Della persona che deve curare Che deve difendere Che deve proteggere Santo Gesù Da qui dove possiamo andare Oh, wow, wow, wow Che è successo? Che è? Mi illumino d'immenso Eh Un pompetto blu Da qua andiamo a A retail road Si chiude lì Che fai? Non vai a retail A casa nostra Insomma, abbiamo preso un attimo Una vacanza Mi è piaciuto questo Dusty Depot, by the way Anche a me Adesso andiamo prima alla fabbrica Andiamo a fare un girato anche lì Ecco, ne vedo Eccolo L'ho visto, l'ho visto Sta andando sul track Vediamo se riesco a Fare Bloop Direttamente lì O track Dentro il track, si Dentro Di dietro Eccolo Ah, allo scar, eh Uno allo scar, occhio È one shotissimo Questo qua dietro È morto A terra Ok, vieni qua con me Qua dietro Qua dietro Qua dietro Lo double pushiamo così Ok, bravo Grazie Può uscare, amico Bella questa cosa Pompà ce l'abbiamo Le granate te le rubo Il tre colpi Non me ne faccio niente Veniamo qua Veniamo qua Tanto la gente poi da retail Secondo me si muove Andiamo qua nelle case qua Eh, ma dipende da dove si chiude È una bozza che ti lascio amorevolmente Vabbè, ho il cecchino la bozza Justamente Ok Ma c'è un'altra pompa Che però non mi serve Mi sembra aver sentito uno ballare In dubbio rispondo Così nel caso sanno che ci siamo La cassa lì sopra Non ho presa Oh, ce n'è uno lì, eh Oddio, ti ho Uno di vita Ti ho tolto due volte 70 Avrà veramente uno di vita Dov'è? Eh, sotto Sto poveretto è sotto Due, due, due qua dentro Oh, sei in barazzo Non so dove Aspetta, aspetta, aspetta No, no, guarda, guarda Guarda come si fa Buona LOL Abbiamo fatto un Tipo un Oh, bello questo cecchino Ne lascio uno Lo lascio a te Ah, c'è anche un bel pompa E ti lascio quindi questo Eh, io prendo le vende Da quello ce l'ho Bene o male Mi devi lasciare dei colpi di cecchino Vende qua sotto Cecchino colpi Te li lascio adesso Vende ce li ho Altro cecchino qua però non mi serve Ma c'è una pozza Prendo doppio cecchino Colpi del cecco, zi? No Colpi Eh, aspetta, devo fare una roba Eh, ok Colpi del cecco Tieni Colpi di arre ne hai? Sì Vieni su Sto pisciando addosso Madonna santa Io che bevo il te Prima di registrare i video Vieni Infatti non mi luttate bene Riterro, ma come vi permettete Infatti che matti siete Voglio vedere se qua c'è il cecchino C'è qualcosa che non hanno luttato No? Difficile però Sì, sì, no, hanno luttato Tanto chi l'hai? Fotografica, ragazzi Incredibile C'è un archivio di dati Devastante Qui quattro fatte all'inizio Senza il mio permesso Insomma Non vai C'è Coda liscia che Che ridà vita Il signor oscuro Osso del padrone Senza il suo permesso Esatto Oh Eh, questa è la famosa cassa Della tab Guarda Anzi, del ballo Vieni Eh Eh, dimmi Amale Ozzerchi Pozzeschi Esatto Corri subito qua da me poi Uh, tracche Mi sono visto 8 episodi di Gomorra ieri per recuperarlo, ho finito in un giorno No, no, vabbè Sto senza pensieri Sto senza pensieri Oh Ehi Guardaci tua, di chi non te lo dice Ma che fa, non muore Dio, la merda Sto coglione, fai iniziare un fight senza neanche essere sicuro di uccidere Ma è scappato Dove è scappato? Eccolo, eccolo, lo vedo Ok Cornuto Ma ti pare questo qua? Sta chiedendoci anche la zona sulla faccia Sì, sì, va bene Ti dai cose per medicarti Sì, sì, ma prima correiamo Prima correiamo Andiamo da lui Se c'ha le pozze lasciamole Ovvio Oh Chi è? No, ma ha fatto Sono in tetti, oh? Mamma mia, sei forte Porco schifo Dai di sotto, di sotto, di sotto, di sotto Infilati di sotto, qua Ma sai qual è il problema? Che mentre Fermo? A te sono usciti da un angolo T'hanno lasciato lì Alla rampa sopra Sì E sono stati due in faccia Con la bomba ballerina di fianco Ma loro l'hanno lanciata a te Perché non m'hanno visto Io ero ancora lì sotto Che Hai capito? Sono messo tutti di me A caso Che tipi Sono anche cagato sotto abbastanza Con questa cosa Sì, ho visto che ti sei spaventato Uno l'ho colpito Ma poi mi hanno fatto in due C'è un altro scar d'oro Avevano due scar d'oro questi Capito Non è che non hanno Davanti alla potenza di deluxe Non l'hanno saputo usare bene però Ma cosa vuoi fare davanti A una potenza del genere Scusa Ti do una potta Eh sì perché non c'ho niente qua Ah una mini potta Eh sì Che poverata Eh l'unica che avevo Guarda questi due scar bellissimi Ma ti serve il medikit? Eh non sarebbe male se ce l'hai Tieni prendo le pozze Piuttosto è meglio farcele adesso Tanto male la safe è già qua Dai soltanto un occhio Mettiti un attimo come vedetta Che potrebbe arrivare da sopra il lago Ah c'è un altro medikit Un'altra pozza Venite a prendere la pozza Ok Stiamo attenti da Da sopra A qua Ma quanti scarci sono per terra? Dov'è l'altro medikit? Tipo troppi Eh ragazzi Ti lascio un buco lì per salire No zi mi leverai da qua Perché abbiamo questa Eh lo so ma aspetto te io Prima di levarmi dalle palle aspetto te Io sono pronto Ok Basta che poi costrui Ok C'è qualche compagneros qua Oh mio dio Vabbè Airflex tron Oddio l'avevo preso Non ci credo Come possiamo fare con quelli là? Ci sto proprio pensando Si spara agli angoli Dai c'è già la mano Aspetta che stanno costruendo anche da altre parti eh Zii zii ne abbiamo uno esattamente alla nostra Gli stanno salendo Gli stanno salendo Sì ma ne abbiamo uno anche alla nostra destra Qua sotto esattamente Facciamo un altro piano zio Ehi Felice che siete felici di spararci Però vi ricordo che noi abbiamo due Sì no erano in due lì Mi sa che non ce l'hanno fatta a sopravvivere Quelli cos'hanno fatto? Ma che è quel contenitore di merda lì? Infatti Lanciano razzi da dove non so Ok lanciano razzi da due dieci Basta che li lanciano loro Lasciali lì Headshot Sai che mi sa che se gli spari Ok Quelli li stanno contro Ah Fagli cadere la torre Spara sotto Sono caduti Sono caduti Sono caduti Sono ferito Mi cercano troppi colpi Qua intanto ne abbiamo una destra Noi dobbiamo andare là tra l'altro Uno a destra ne abbiamo dove? Sì qua sotto di noi Sotto sotto? Quel cubo d'acciaio di fianco alla casa qua a nord E anche a nord west là in fondo Mi sa che c'è qualcosa Ah là in fondo Questo nel cubo non ha una vita comunque In fondo Stanno andando all'air drop Secondo te sparo col coso? Mi sono spaventato che qualcuno ci ha fatto il giro da dietro qua Ok ci stanno sparando a te? Sì Ok sono quelli da due dieci L'ho visti Ma facciati un attimo tu Che intanto La sinistra picco io Preso È lì a sinistra Quanto? Si sta chiudendo zio È con la due dieci Eh scendiamo allora dai Passa da dietro per così non ti fai vedere No no passiamo da To down con il cubo Ok Che dovrà muoversi anche lui Merda mi sono fatto un po' di danno Sono rintornato Oh magari si è spostata zi Sì Ha fatto un buco da qui Eh allora potrebbe essere è quello là Sali qua sopra dove c'è l'air drop È là è là è là Colpito Ok stanno andando a pushare In due zi Ecco No zi sono fortissimi questi qua Vieni qua Ce la fai a cadere qui? Eh ci provo ma Sono veramente Le tremende Ok che sparano da sotto Granate Allora vediamo dove sono Sono veramente forti comunque Ok qua a sinistra ce ne abbiamo due Io non mi fido degli altri Più che questi due È un triangolo di merda Dobbiamo anche andare Eh brutta situazione Dobbiamo andare zi O andiamo andiamo Eh come andiamo Sei con me? Sei caduto nella parte più brutta? No sono caduto E mi stanno sparando in due Ocio E non so come ripararmi Sì mi stanno sparando di tutto Sono un attimo dentro Fino a una a sinistra Uno lì in alto Situazione veramente giusta Vieni qua da me Vieni qua da me Ce la fai da venire qua da me? Sì Ok vieni e coprimi un attimo Posso provare Ma che sono veramente in alto Non ho materiale per costruire zi To Qualsiasi cosa Una a sinistra Ci si chiude su di noi però adesso Sfruttiamola Spaccando Scutta per salire un po' Vieni qua da me Ok non è proprio da me Lancerà zi su di loro Dimmi Sì È sull'albero È sotto l'albero È sceso È qua sotto zi Gli sta sparando anche altra gente Sparagli a sinistra Lo vedo A terra Un andato qua Bravissimo Ci sei? Eh Allora siamo due contro due contro uno Sì Un attimo Un attimo Devo venire qua loro Occhio Chi li sta sparare Lui lui Da dove? È sempre al stesso posto Sto accendendo Sto accendendo è sceso Tutti e due stanno scendendo L'ho visto L'ho visto? L'hai visto? Sono tutti lì Uscio Ce la fai a venire con me Vai Se cazzo Che partita quella Ma io fa Comunque l'automira è vero quello che dici tu Smiri un botto Quando salti smiri un botto Ha cercato di lanciarmi una bomba per ballare E non ce l'ha fatta Ma l'ho sentita Te l'ho visto in crisi Stavo per lanciarmi la superità comunque Bomba cazzo Quante chi le hai fatto? Una decina? Il duo schiaccianoci 9 uccisioni Buono io 5 Un tot di assist Come ho fatto fare 6 assist? Sto ho fatto 5 chili Eh quello che stavo Ah perché mi sa Sì mi sa di sì Mi sa di sì Oh però No questa l'ho vista veramente grigia A un certo punto Ci erano troppo messi meglio gli altri Te l'ho scavata alla fine In un modo incredibile Bomba Il duo schiaccianoci questa Che belli che siamo Bellissimi Spero che questo video vi sia piaciuto Arriviamo a 10.000 mi piace per un altro episodio Del duo leggendario con Ronnino Ricordatevi di votare in alto a destra Sondaggino per le challenge Che dobbiamo fare nei prossimi video E ci vediamo alla prossima Bella raga Bella